un grande tributo, un incredibile evento live. Domenica 29 aprile, al Teatro Comunale Ballarin di Lendinara, è andato in scena il concerto tributo a Fabrizio De André da parte di La Cattiva Strada. La cattiva strada. Sulla sua cattiva strada. La band, per festeggiare il loro 15° anniversario, ha realizzato questo incredibile concerto, che ha visto la presenza di un folto pubblico. È stata una serata decisamente di grande successo, con La Cattiva Strada che ha cantato dal vivo i grandi successi del maestro genovese. All'ora dell'ultimo sole si era assopito in pescatore, e aveva un sonno lungo il viso, con una specie di sorriso, e aveva un sonno specie di sorriso. La cattiva strada. Da ricordare che l'incasso è stato devoluto alla scuola parrocchiale Istituto Immacolata Santa Sofia. Il concerto è stato realizzato in collaborazione con l'amministrazione comunale di Lendinara e la Proloco di Lendinara, La Cattiva Strada. Andrea Doretta ai flauti. Bernardo Bonaguglio alle percussioni. Lucio Pierino Fabri in arte, Marco Benese alla viola. Simone Battistini al basso. Moreno Caro alla batteria. E Francesco Martinello alla chitarra. La cattiva strada. Grazie. Il motivo principale per il quale stiamo insieme è l'amicizia. Poi c'è la passione comune per le canzoni di De André, il piacere di suonarle insieme. E io mi feci regalare proprio dai miei genitori per la promozione della quarta ginnasio, della quinta ginnasio, il disco di De André in concerto con la PFM. Così nacque un po' la mia passione per Fabrizio De André, per le canzoni di Fabrizio De André. De André non è una canzonetta radiofonica, come ce ne sentono tante, dopo due mesi ne arriva una nuova. De André è parte del patrimonio culturale italiano e della musica internazionale. Potrei dire che magari quella che mi colpisce di più può essere Il Giudice. Qual è la canzone di De André alla quale pensa di essere più legato? Penso Il Chimico. E niente, mi ha colpito quando l'ho sentita la prima volta. Provo sempre a chiedere a loro di farla, ma non mi accontentano mai, e quindi prima o poi riusciremo a farla anche noi. Ecco, la farò da solo. La cattiva strada dal vivo, una serata di solidarietà e grande musica. Per info, lacattivastrada.it.